Il Genoa continua a fare la spesa nel mercato degli svincolati e la dirigenza rossoblu mette a segno un'operazione assai importante. Il Grifone si assicura l'acquisto di Mario Balotelli, che dunque è pronto a intraprendere questa nuova avventura a Genova. Balotelli torna a giocare in Italia nella massima serie dopo 4 anni, infatti l'ultima casacca indossata in Serie A è stata quella del Brescia e per lui questo può rappresentare una buona opportunità di esprimere le proprie qualità. Il neoacquisto è già arrivato in città, adesso effettuerà le consuete visite mediche per poi firmare il contratto e successivamente mettersi a disposizione di Gilardino. Il Genoa è chiamato ad affrontare la Fiorentina nel turno infrasettimanale e non è da escludere che possa essere proprio con i viola il giorno del debutto di Balotelli con la maglia del Grifone davanti ai propri tifosi.